Finalmente l'ora dell'incontro è giunta, quando egli vede la regina che dalla finestra si inclina, che di grossi ferri è ferrata, dolcemente l'ha salutata. Ella il saluto presto reso, che grande desiderio penso, lei di lui e lui di lei ha. Discorso alcuno o accordo fanno, l'uno vicino all'altra vanno, e le loro mani congiungono, che ad essere insieme non giungono, dispiace loro a dismisura, e ne incolpa la ferratura. Ma l'ancellotto si fa vanto, se piace alla regina tanto, che andrà dentro insieme staranno, i ferri non lo tratterranno. Ma non vedete come sono questi ferri qua? Forti a infrangerli, duri a fletterli. Non potrete tanto sconnetterli né tirarli, né strapparli abbastanza da sradicarli. Dama, non ve ne importi. Non conta se i ferri sono forti. Niente oltre a voi mi può impedire che io possa da voi venire. Se concesso da voi mi sia, tutta libera me la via. Ma se la cosa non v'è grata, allora m'è così sbarrata che per niente vi passerei. Certo che lo voglio, dalla mia volontà non siete trattenuto. Però attendete che a coricarmi me ne vada, che far rumore non v'accada. Non sarebbe un gioco o un diletto se il siniscalco che qui ha letto si svegliasse per il trambusto. Che me ne vada è perciò giusto. Nessuno potrebbe pensare bene vedendomi qui stare. Dama, dunque ora andate, ma per nulla vi preoccupate che io debba fare del baccano. Leverò i ferri piano piano, credo, e impaccio non troverò, e nessuno risveglierò. La regina se ne va allora e lui si prepara e lavora a sconficcare l'inferriato. Prende i ferri, dà una scrollata, tira e tutti li tira e fuori li estrae dal muro, via dal fuori. La finestra non era bassa, pure l'ancellotto ci passa presto senza essere impedito. Va al letto della regina e l'adora e da lei si inchina. Perché non c'è reliquia a cui creda più, e la regina a lui le braccia gli stende. E l'abbraccia, e stretto al petto se l'allaccia, è così dolce il gioco ai due, e del baciare e del sentire che n'ebbero, senza mentire, una gioia meravigliosa, tanto che mai una tale cosa non fu udita né conosciuta, ma da me resterà taciuta. Nel racconto non può essere detto.